A sbrega fioi, qua è il Masseo e oggi siamo tornati con il secondo episodio della carrierina, il primo è andato molto bene, vi ringrazio ragazzi, siamo addirittura arrivati in tendenze, non videogioche quindi quelle normali, grazie veramente grazie, intanto mi si è sciolta la coda, andiamo avanti dritti belli dip con il secondo episodio, un bel like a fine video se vi è piaciuto, mi raccomando, sempre feedback nei commenti, a sbrega, sto leggendo un po' di commenti, vi state consigliando, prendi questo, prendi quello, prendi quell'altro, dovete considerare una cosa, che siamo in quarta divisione e i giocatori delle squadre delle prime divisioni non vengono, non vogliono trasferirsi, quindi anche quello è un punto fondamentale da tenere conto, vabbè, comunque, esce quest'oggi, Cactus Ice, e questi sono tutti dei riferimenti come lo è stato per Rocket Pop, a dei ghiaccioli che non conosco in Italia, però dicono che si rifanno a dei ghiaccioli molto famosi nel resto del mondo, questo qua dovrebbe essere, se non erro, limone fragola e fregna, vabbè, comunque, l'ultimo non me lo ricordo, al caputana, fa messa già sta sbrodolax, 30% di sconto con il codice ilmasseo, senti, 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 hai sentito? Devastante, si sente un botto al limone, buonissimo, Cactus Ice, oggi, release alle 18, 30% di sconto, codice ilmasseo, mi raccomando, vi lascio al video, beh, amori, grazie ancora per il supporto del primo episodio, spero che la serie possa continuarvi a piacere, e ci troviamo sempre in live su Twitch dal lunedì al venerdì, il pomeriggio, quindi se volete vedere anche in live la carrierina, mi trovate là, vi aspetto, beh, amori! Tide, bravo, Sidney Sweeney, vuole, Bin, Bin, e si sblocca subito, Faker, controllo, letale con il petto, e l'appoggia dentro facile col sinistro, Young, Sang, Bin, è buono, è buono, guarda che il buco, il buco, oh mio Dio, Bin, la doppietta personale, con un buco incredibile nella difesa degli avversari, e con il mancino, di nuovo, trova il gol, due gol di piede debole, Bin, ok, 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 Bin, Bin, se ne va Bin, Bin, la tripletta di Bin, fuori di testa, Faker, è fuori di testa, ancora, Young, Sang, Bin, Young, Sang, Bin, il poker di Young, Sang, Bin, incredibile, Faker, quattro gol, incredibile inserimento ancora di Young, Sang, Bin, Bin, il portiere non riesce a trattenere la potenza di questo sudcoreano pazzo furioso nel cervello, finisce qui, questa grande partita, dove Bin si porta a casa la palla, poker per lui, poker, guardalo che bello che è, Young, Sang, Bin, ma è quattro volte in figa del suo mare, ma dove siamo noi? Siamo terzi in classifica, ragazzi, andiamo a giocare, ahia, è gol, bravo, blackless, però, eccoci qua, eccoci qua, sì però, oh, zero selezione, zero selezione, chiedo uno mi dà l'altro, cioè, due a zero, ragazzi, così, ma basta, darla di merda, basta, ma perché corrono tutti più dei miei? Questa 90 di velocità, com'è possibile che non corra? Bin, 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 non ci credo, non so neanche come cazzo si è entrata, no, ma mi sa che è autogolle, ragazzi, dai, 71esimo sul cronometro, dai, ragazzi, dai, Ritinius, ma io, ma io, ma io, ma io, maledetto, che sfiga di merda, oh, ragazzi, oh, E' Bin, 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 io sono Bin, che inserimento incredibile Bin, che letalità lì davanti Bin, va bene, dai, due a due, va bene, va bene, va bene, va bene, ci posso stare, stavamo perdendo due a zero, figurati, oh, Bin pareggia i conti, Bin, devastiamo sesti in classifica, Bin già ha cinque gol in campionato, Giochiamo la partita contro il Carl Isl, oh, no, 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 ma stai scherzando, cieco, completamente cieco, vocelli, boh, Morgan Finney, ma vattene a fanculo, che sverla è, Rogers, è Bin, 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 è ancora in gol, Sangyong Bin, eccezionale, Sang Bin, infortunio di Mellish, attenzione, Non è fuorigioco Non ci posso credere, ragazzi, vado, quello in prestito, i docro, Archibald, dice, venisse una sincope, figlio di puttana Il nonno Sì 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 Shooter loop Grande Pratley, lo pesca bene, grande assist, lo sticchio, lo sticchio Sono pazzo, sono pazzo per Sang Bin, sono pazzo per Sang Bin Volando di testa, entra Smith, per il fottuto assist, madonna E la f*** il Sang Bin, di testa, di sinistro, di destro, non gliene fotte un cazzo, la metterà sempre dentro, ed è doppietta del coreano McDonald No, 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 mano Dai, non è possibile, so due kick off che mi fanno questi Ma lo costano Ma no, dammo, Croco Destra Croco Sì Sì Mettila giù bene stavolta Sang Bin Sang Bin Sang Bin Sang Bin Incredibile Sang Bin Sang Bin Sang Bin Sua maestà Sang Bin Non ci posso credere Sang Bin 8 gol in 4 partite Sang Bin Di un'altra categoria Archibald Bravo arbitro pezzo di merda Bravo Matthias Braunoder Proviamo a rubarlo a 1.400.000 1.150.000 amico mio Accetto subito Accetto subito ad occhi chiusi 5 anni via Braunoder 5 anni Bravissimo Braunoder Bravissimo Tu hai capito dove cazzo va a vincere Dove si vince Dove si fa la storia A Leighton Orient Dio porco si fa la storia Questa è la squadra Fine L'unica cosa che ci mancherebbe adesso Proprio se vogliamo essere dei sommelier della figa Sarebbe un terzino e un difensore Ragazzi dobbiamo giocare contro il Newcastle Avanti cazzi prenderemo Andiamo Ok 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 Oddio Drinan Drinan Non ci crede neanche lui Drinan Mette a segno il suo primo gol in Carabao Cup Ma cos'è la Carabao Cup? Drinan Drinan La mette giù perfetta Smith Drinan Doppietta di Drinan Incredibile Leighton Orient Incredibile Leighton Orient C'è se crede Ma come cazzo ho fatto a metterla dentro Di piattone All'angolino basso Vabbè ma dove cazzo è passata sta palla? Madonna mi stanno facendo impazzire Salta Salta Non c'è E figurati Non forziamo la giocata ragazzi È gol Adrassa Ma la Siete dei ritardati però Oh Ma che passaggio era? Oh Morgan Rogers Olicetta Che legna incredibile Uh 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 Buono Buono Prendetemi l'irlandese ragazzi Qualcuno che vuole l'irlandese di merda Eh oh a real ho visto Felipe alla Lazio Eh Il nostro carciomercato si conclude così Facile Cos'è questo? Il primo quanti punti ha? 12 13 Noi ne abbiamo 9 Richard Stealth Ah Bloxham Siamo in campionato? Sì Andiamo Let's go Sfida di qualità ragazzi Smith subito sul pallone Tan Lì Niente ragazzi Smith non esiste sta partita Non esiste Ogni volta che gliela do perde palla Ogni volta che gliela do perde palla Gol Eh grande Questa è colpa di Smith Fuori dai coglioni Sì Aio Dio Oh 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 BIN Poco brillante in questa partita Poco brillante Swindon City ha pareggiato Swindon Town ha pareggiato La prima in classifica ha pareggiato un'altra volta Anche noi quindi non è che Ce la prendiamo nel culo No Antigioca la partita Vinci la partita Coppa Andiamo Ma Ah Carabao Cup Oh cazzo ragazzi È Carabao Cup E sto giocando con le riserve No Virginius sulla fascia Lo pesca Bello L'1-2 Pazzo Virginius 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 No Ma che cazzo di parata ha fatto Lì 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 È buono È buono Non rompermi i coglioni È Can 1-0 È buono Oliver Kahn Gengis Kahn 1-0 Brahmandron Per Wudtorpe No no ragazzi È gol Sì Kickoff glitch Perfetto Hanno riaperto la partita Figa di tomare puttana Unta de merda Do sramo È ubi Non ci posso credere Che cazzo ha preso ragazzi Ma cosa cazzo ha preso Cosa stracazzo ha preso Ma con cosa Con la faccia Oh Bello Non puoi pararmi anche questa Non puoi pararmi anche questa Entra Bin Assist di Ebozois Ebozobe Lobba Oh E ce ne Andiamo A fare in culo Offerenza stampa Via Borrow Vinceremo noi Noi L'Ocro Guardalo come palleggia Bin Sang Bin Si riscalda bene Per questa partita Fuori casa Contro il Barrow Rogers Bin Grande Grande Ebole Ebole Grande Bravo Vara Che cazzo di filtrante Di Bin Benissimo Aton Viene fermato dal Wood Doppio Bravi Morgan Shrider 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 loop Lo vede di là Il controllo Di Bin Ed è 2-0 Sang Bin Sang Bin Vi faccio esplodere la difesa Oggi Pezzi di merda Mi avete fatto girare i coglioni La partita prima Adesso vi faccio esplodere il culo Coglioni di merda Sang Bin Rogers Il trattato per Sang Bin Suka Sang Bin È la doppietta devastante Di Sang Bin Che non si ferma Implacabile 19 gol in campionato Una macchina Una macchina da gol Questo Sang Bin La fascia Grayson Bello il cross Che arriva comunque all'avversario È incredibile Rogers Bin Va E Rogers Rogers Avanza Rogers Può tirare Rogers Ed è il 4-1 Doppietta E due assist Per Bin Rogers Va in gol Bravi Protagonista assoluto Il grande Sang Bin Devastante Abbiamo dominato gli avversari E sfrustato Le loro puttane di mogli No Non c'è stata partita Succassero il cazzo Sempre comunque Vediamo un po' La classifica Siamo a un punto Dalla prima Che è Heartpool United Adesso Turno 4 Contro il Brighton Siamo Arsenal Chelsea Molto buono In realtà E anche West Ham Tottenham Molto buono Bin 19 gol È l'unico marcatore nostro No L'altro è Schelderoep Quante ne ha 4 gol La madonna Ho Siamo Ho Belli V consolata Grazie a tutti.